Donne, è arrivato Capitano Barbanera, regala skin di Fortnite, a Giusta Umbrelli e a Roda Contelli, questo è il vostro Capitano, salite sulla sua barca Non venite Allora, mi è arrivata sta voce Alessandro, non dico anche gli altri che tanto nessuno ve può di niente Che potrebbe Sea of Thieves essere uno dei quattro giochi menzionati da Microsoft ad arrivare su PlayStation e Nintendo Switch Potrebbe essere uno di quelli Sea of Thieves Incredibile Se dovesse arrivare ve lo porterò in live, ho promesso Ragazzi, attenzione che è super contestato tutto Sì, è così, andiamo pronti No, ragazzi, c'è un attimo, ragazzi Si chiama, si chiama fa culo Si chiama così, vi giuro È atterrato ma non ho colpi E probabilmente arriveranno i suoi amici Ragazzi Ok, fatto fatto Madonna, faccio tutto Madonna, non c'avevo più colpi Il cuore Tenga già che tenga il pesce Il cuore, il cuore, il cuore Che batte il cuore Il mio cuore e la mia spada Appartengono a De Machia Ma chi chi è che Ma che è lì con leggende Ma marino che non è pensi Di al nostro Sì, sono di Marshall Oh, io ti giuro La prossima volta che dici sta cosa Ti muto per tre giorni No, marino Amici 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 Sono tutti qua Fatto un altro Buono Stavano tutti là Bianco uno No, il mio no Il tuo sì Il mio no Non l'ho finito Il mio è bianco, eh Non è qua sotto Non è qua sotto, eh Pusciamoli, dai Roba di sotto, qua Nel vault Nel vault Non è vero Il vault Ma guarda I cazze che gli sparava Un altro dietro Un altro team dietro Un altro team full team Full team Full team Mocchio Raga Dai, gli devo fare una cecchina Una montagna È andato Sulla montagna è andato Ce n'è uno Cado qua sotto, raga Io non lo vedo Sulla montagna Ma io non ho preso Le palle, raga Davanti a te Ma come sta qua davanti A capitano Sto facciano Ehi Le mossi Questo è quello Che hanno restato, eh Che chiacchio sta succedendo Sulla mountain Dobbiamo andare via Da qua ragazzi Niente Ma da manino Chi Raga Io non c'è un movement Sia C'è i gomme Da jack Niente Ma dove va Che cazzo state a fare Vei concentrati Ma questo non è Questi stavano Non stavano in full Da me Da me Da me Rebutano Restano Restano Andiamo Sono già Faitando Quello che ho noccato No, no, un altro Ehi, sono boccato Ciao, Marie Terra, terra, terra C'è un amico suo Forse Forse c'è un amico suo Quello che ho noccato Marino è andato Sta per terra Sta per terra Comunque Sta per terra Aspettai Mi mani una roba Così Si mani tutto Si mani tutto Capitano Ragazzi Non c'ho niente Ragazzi Macchina Vengo io Ci busciano Ando via Mi sa Siamo uniti Siamo uniti Cento Annaggioschi Calma, calma, calma Mentality Mentality Bianco 1 Bravissimo Buono Non c'ho più colpi Di cosa? Di cosa? Ah, è cecchino Tieni, tieni, tieni Triple 24 a 1 Non li facciamo scappare Non li facciamo scappare Qua dentro stanno, eh? 105 Uno che ti sparava Bravo Mentality È mentality, raga Fidate 180 110 con la destra Sono bugata Della destra Eh, non posso pushar Non c'ho movement Dovete farlo voi però Io se poi i pusho Ma me buttano per terra Come salame Aspetta Io posso fare Ah, beh, io faccio Massa, lo faccio Lo faccio Terra 1 Vai, vai, vai Go dentro Go dentro Mi sono bugato uno A terra Let's go, schi Si, è così Let's go E io ho spatolato uno Da dietro Si, è così Sono pazza di me Di me Di me Di me Di Mini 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 Mi serve Solo i corpi Cecchino Assalte eccolo grazie ciao amici che c'era qua posta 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 tre butto dietro bella mouse andare buttato qua è andiamo sì secondo la segra gara aspettiamo poi aspettiamo qua si aspettiamo aspettiamo che 105 la ciappola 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 lasciatelo per terra lasciato per terra vabbè no io l'ho voluto spadola magari a qualche cosa a livello dell'ulto questo animato non c'è niente e anche gli altri due ma i reisali ai colpi medi marino occhi si un pochetto ce l'ho che non mi porti da loro che che non c'è moving ma le porto c'è un attimino qua si sia jack da jack e c'hai colpi cecco cacchio porco a rilici non mi è riuscito rega è qui caso cavolo cara da scendendo la montagna da invisibile ciao l'invisibilità andiamo l'ingola passi sotto di me c'è la traccato terra tra l'altro davanti l'altro è macchina davanti limitato uno qua è provvedo a me close bravo capita oddio morto bravo capitano la spatola il ragazzo qualcuno colpice corretti lei la e caperei l'ho fatto uno e l'ho fatto ma mi d'occurazione sta un altro ce ne sta un altro capito e colpi ceco vorrei fate che questo mario ok se vedrà un pino del ragazzo dovrebbe stare dietro un albero o no non lo so non lo so da uno fuori uno fuori entra adesso ok ha visto dentro quando a prendere volendo andiamo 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 uno qua io non capisco dove cazzo vanno i colpi corccecchino oggi lo senti marino no però starà qua probabilmente assi da me da me da me state uniti sono due team eh 110 110 eh morto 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 qua c'è uno eh dentro c'è spuglia c'è spuglia qua sotto arrivo urca bravo gecko buono morto l'altro l'altro è buon hit l'altro è morto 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 si si ho aiutato pure quell'altro io bravissimi bravissimi ci avete cure eh c'ho kit c'ho kit kit medico oddio un altro da me un altro da me sopra sopra si andrei capito lo vedo sul balcone grazie attenzione alla tempesta però ok sta in casa si sta sopra la casa te copro capitano mi sto qua vieni verso di me mi vado via per lì a foto abbiamo medikit si c'ho io due c'ho io due dove stai jack aspetta non lo lasciano non lo lasciano non te lascio niente dietro arriva entra adesso piume jack lo lascio qua aspetta non lasciare niente e la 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 sai su oh lei dentro sta scappando sta scappando raccato raccato dentro l'acqua let's go let's go si tap tranquillo tranquillo cap dove sta cap vieni c'hai kit niente vieni vieni a uno e due vada prende mi non è qualcosa si ci va da bia vada bia vada piano basta scitato stacci fuori non mi fanno notata arrivo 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 avete capito ma l'ho visto ragazzi penso che fosse uno di noi non ho visto il nome non mi preoccupate se fanno i cosi aspetta arrivo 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 we can we can we can marino ti dica metti hai un po' di colpi di sniper c'erano 7 troppo quello che io sì io sì tieni tieni riprendo da andrea allora avanzo che si stanno a sparare qua davanti io non ho più pure ragà parliamo non sto po forse da qualcosa parla di tutti si col botte ci dà pozze medie a meno che non hanno spatolato è la prima soldato attenti qua qua sotto è l'ultimo di quell'altro team ci stava non c'è più il bot davanti a me davanti è una torretta qua c'è una torretta bellissimo e c'è di vita andrà anche oddio stanno da me da me nel c'è spuglio morto un altro e scuole morto un'altra bravo c'è uno c'è uno c'è uno lì quello che stava che parliamo andiamo l'ho rotto morto morto mamma mia ragazza via comunque è rotta sta cosa che entro dentro lì c'è spogliato regali e quando ti vorrei che tanto dovuta so cosa no burri tutto il burrito è sopra l'isola state attenti e da me da me da me uno è l'ultimo rimasto qua dietro sotto al ponte facciate voi barili raga e c'è qualcuno che sta svolando qualcuno che svolazza due che svolazzano sì quelli la colline di quelli la attenti c'erano due sopra ho visto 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 se il capitano io guarda lo carica tutto andiamo in safe venite tutti insieme rigruppiamoci bravi bravi tutti davanti bravi ci sono ci sono sparate che c'è dentro c'è poi gli occhio ok qua dentro la serata uno la serata guanite mentre c'è spuglio ok è caduto l'altro 25 white ancora hanno vero una vibra c'è bravo jack un catina con da me lo metto ho stato stato fatto fa e quando l'antico davanti c'è uno sì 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 non so dietro scappando un altro team che casca in quattro ci cascano in quattro sono là eh attento cap uniti uniti da me c'è uno con la macchina uniti uno con la macchina in arrivo vengo rieco vengo vengo macchina macchina qua tutti attaccati tutti attaccati macchina qua sotto pizzi no ma sopra la sopra l'albero ci siete questo ve lo pingo 2 1 mamma mia che il gel jack set ma calma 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 sta nel cespuglio è quale quale c'è spuglio più come sempre quello che ho visto visto in gato quindi buonissimi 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 avanziamo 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 110 quella a destra tutta a destra non vi fermate adesso non vi fermate cecchino a destra eh c'è un cecchino a destra raga tutta la barata tempesta tempesta ne arrivo occhio venite statemi attaccati che tiro il fortaporte cecchino dietro l'alb e il sasso occhio sopra occhio sopra raga vai tranquilli vi ho messo io ma scendo no? eh stanno qua davanti dietro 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 morto dietro morto dietro mamma mia avanziamo vai calma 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 con calma eh dietro sasso scendono ora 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 stanno sotto gli alberi dietro sasso rompo non li vedo gli altri 110 uno davanti il nome vicino uno vicino uno da cap uno darei uno darei bravo uno qua sotto dietro dietro uno alterato one hit quello con lo scudo quello con lo scudo è one hit è là là dentro devi uscire devi uscire devi uscire sopra di me lo carica tutto let's go si è così che si vince grandi raga che squadra la squadra che non perdona si è così si è così Grazie a tutti.